Io volevo chiederle invece quali possono essere gli elementi personali che possono contribuire al successo dell'inserimento lavorativo di queste persone, di questi ragazzi. Allora, sicuramente la cosa più importante dal mio punto di vista è la motivazione, la voglia di mettersi in gioco, imparare attività lavorative nuove, la capacità ad esprimere le sue proprie difficoltà e la capacità a esprimere i bisogni e sicuramente non aver timore del referente di lavoro, del datore di lavoro, ma proprio mettere sulla tavola quali sono le mie difficoltà per raggiungere certi obiettivi. Quindi io quello che cerco di chiedere alla persona in modo diretto o indiretto, aiutarla ad arrivare a questa consapevolezza di cosa so fare, cosa vorrei fare, cosa posso mettere in atto per raggiungere questo obiettivo. E partiamo sicuramente dall'impegno della quotidianità, riuscire a venire in modo puntuale, venire tutti i giorni e cercare di eseguire al meglio quello che ti chiede il tuo datore di lavoro, capire come funziona la cooperativa, l'azienda dove ti trovi, scrivere i punti in cui ti trovi in difficoltà e chiedere aiuto su come posso affrontare queste difficoltà, quindi partire dal principio che la persona è protagonista del suo percorso. E ho seguito un percorso estremamente interessante che è la creazione di rami di imprese con persone con uno svantaggio in salute mentale molto importante, dove praticamente la cooperativa aveva un'idea di sviluppo di impresa e ho cercato di seguire attraverso i vari strumenti un gruppo di 4 persone a studiare l'oggetto di lavoro, l'idea imprenditoriale, fare uno studio del mercato sulla fattibilità o meno di vendere un prodotto, studiare la cooperativa in cui si trovavano, cercare di scrivere tutte le difficoltà e scrivere anche tutto quello che facevano come competenze lavorative, quindi inserimento dati sul computer, corso di formazione sulla vendita di un prodotto, le chiamate al cliente, eccetera. Quindi sostenere le persone a entrare in un meccanismo di imprenditoria. Ovviamente non con l'obiettivo che loro diventano imprenditori, ma che entrano in un processo di conoscenza del contesto, conoscenza della cooperativa, conoscenza dell'oggetto di lavoro e sviluppo di una consapevolezza di dove sono i miei limiti, dove possono essere le mie capacità e come le posso sviluppare. Con un sostegno notevole, perché ho seguito 4 persone, una volta alla settimana andare ogni volta nelle cooperative a vedere il lavoro che facevano, aiutarli a scrivere un diario di bordo, fare dei corsi di formazione con loro e lavorare molto sul gruppo, quindi di riportarli in una sede esterna alle varie cooperative, sviluppare una presentazione in PowerPoint di quello che facevano, ha permesso a queste persone di entrare molto più velocemente nel contesto lavorativo, nel desiderio di fare l'attività al meglio e dare dei risultati significativi, nel senso che in un anno di tirocinio con un sostegno di questo tipo le cooperative sono riuscite ad assumerle perché hanno ottenuto risultati economici validi. Quindi anche far capire alla persona che io riuscirò ad assumerti se entri in un processo produttivo, se attraverso il tuo lavoro riesci a aumentare un po' la capacità economica della cooperativa, ma senza dargli la responsabilità che se fai male il tuo lavoro non ti assumo oppure non sei capace, eccetera. Sostenerlo nel arrivare a questa consapevolezza in modo tale che la persona stessa riesca a capire meglio qual è il percorso per lei,
se si sentono in grado di entrare in una logica di assunzione di lavoro dipendente, oppure se necessitano ancora di un percorso in tirocinio un po' più tutelato, un po' più tranquillo. Quindi secondo me quello che io chiedo alle persone che cominciano un inserimento lavorativo è proprio la comunicazione, la motivazione, la consapevolezza di quello che fanno. Poi se otteniamo un'assunzione o facciamo un orientamento verso un altro percorso, secondo me quello è un risultato positivo, perché riusciamo ad aiutare la persona a trovare una risposta al suo bisogno. E quindi questo secondo me è una richiesta importante. Non tutti sono in grado di sviluppare questa consapevolezza, oppure ci vuole molto tempo per raggiungerla, quindi dobbiamo sempre tenere l'obiettivo con la persona che stiamo facendo un percorso insieme, e che è solo attraverso la tua comunicazione, il tuo protagonismo, che riusciremo a dare qualche risposta migliorativa della tua condizione di vita.